Il 7 marzo ho conosciuto Stecuccio, un animale piccolo e robusto, sembrava quasi un tronco, era molto affascinante, sulla mano barcollava da una parete all'altra, sulla mia mano stava molto calmo, sentiva il mio calore, io ragginavo con il mio ultimo neurone, in cosa faceva questo animale, bello piccolo e leale. Sembrava quasi un tronco, era molto affascinante, sulla mano barcollava da una parete all'altra, sulla mia mano stava molto calmo, sentiva il mio calore, io ragginavo con il mio ultimo neurone, in cosa faceva questo animale, bello piccolo e leale. Quel giorno c'era anche il museo di zoologia, ma alla fine una tristezza, Stecuccio è andato via. Ma lo stesso ringraziamo il museo di zoologia che quel giorno mi ha fatto vivere una poesia.